Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ok, qualcosa, uno shot che si farà al compleanno. Ho beccato per la prima volta ragazzi Il Tume, streamer di Casino, Il Tume, che è arrivato a Milano. E basta, e poi sono uscito. Mi sono fatto due bicchieri di vino ragazzi, sono un po' ciucco. Poi due bicchieri di vino rosso. Non, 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 non! Non ci lancio più! Non ci lancio più! Non ci lancio più! Mi prenderò la mia vendetta! Scusate raga. Eh, ma forse troppo, sai? Eh, ha fermato troppo. Peccato. Eh, anche per due. Eh, capisci, per questo l'ho detto, cazzo. Minchia, che palle, però. Un 100 per all'inizio poteva darcelo, eh. Eh, 100 per all'inizio era bello, eh. Eh, bello, bello, con 3 euro. Eh, cazzolina. Ok, ora il mio consiglio è, se forgetti Google, solo chiedi a voi. Ma ormai non ti faccio nessuno. Assurdo, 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 assurdo pazzesco, assurdo pazzesco. Non ricordiamoci mai del Tume, mi raccomando. Il Tume? Il Tume? È il Tume? È il Tume, non calmo! Andiamo, andiamo, andiamo! Ciao! Ciao ragazzi! No, non fa culo! Vai a cagare! Va fa culo! Bello, però, bello! Va bene, cazzo! Bello, bello, bello! Va bene, cazzo! Va bene, cazzo! Bello, cazzo! Bello, cazzo! Bro! Cazzo! Yes, sir! Si, game! Si, cazzo! Yes, sir! Bello! Oh, cazzo, bro! Che facciamo? Che facciamo? Ripiriamo lo start e giochiamo gratis. Dai, va bene! Fammi fare un'ultima puntata, qua! Oh! Oh! Gabo! Mi offre un cicchetto, visto che il tuo... Auguri, Frocio! Oh! No! Frocio, mio fratello, si chiama Frocio! No! Non dirlo di nuovo! Prendere le stanze! Oh! Pensavo... Ammetto il cognome, si chiama così! No, ma non prendere le stanze, bro! Prendere le stanze assoluti! Io sei c***o! Non faceva ridere, bro! Era una gag fuori luogo! Scusami, bro! No, vai tranquillo, vai tranquillo! Ma l'ho fatta la stessa roba? Sì, sì, dissociati, tanto... I miei ci ritiamo tutti così! E loro... Eh... Caso... Caso di tuoi! No, con Lorenzo! Prendiamo le stanze, ci dissociiamo! Ci dissociamo per tre pure, sì, per tre combo! Volevo dire Fra, bro! Sì, no, no, va bene! Vabbè, Fra! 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 Sì, porco Dio! L'abbiamo rotto, bro! Ma che c***o dici? Ma è rotta sta roba, bro! Ma è rotta! Porco Dio! Non ho parole! Non ho parole! Non ho parole! Bro, è rotta sta roba! Parca puttana! Tutto rotto! L'abbiamo demolita, porco Dio! Dacci un altro! 12 euro, buono! 12 euro! 12 euro! Vabbè! Ciao! Porco Dio, però erano buoni, eh! Sì, erano altre 120! Raga, ritiriamo lo start, così giochiamo... Giochiamo gratis, se perdiamo! Però, figa, 900 euro direi che non li perdiamo, ci giochiamo con calma! Magari andiamo a qualche slot, Gab! Esatto, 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 esatto! Esatto, bro! Arrivo... Che anzomma, bro! Filippo? Tu lo chiamava il Tumel? Filippo? No, il 5, dai! Fermati sul 5! Madonna puttana! Guardate quanti 5 prima? 4 o 5 di fila aveva dato! Orius, un bacio anche a te sulla cappella! No, sono... Sono in diretta con amici! Un bacio sulle mie tette, allora, io gli dico, ok? Va benissimo, va benissimo, penso... È stato un piacere! Penso accetteranno tutti! Ciao ragazzi! Ciao! Eh... Ok... Va bene! Ma che autorità fai l'uomo! Fra, ti vorrei vedere a te in mezzo a 8 persone, porco Dio, da solo! Fai l'uomo che cazzo dici! Fai l'uomo... A me queste cose mi danno fastidio, porco Dio! Ma che cazzo significa? Fai l'uomo! Ma che fai? Tu fai l'uomo contro 8 persone da solo! Ti voglio vedere! Ti sfido! Fra, ti do 5.000 euro, porco Dio! Ti danno fastidio! Ti do 5.000 euro, ti rilascio sulla barra dopo l'incontro! Eh, vabbè, stormi nel capo, come sempre, cosa vogliamo dirgli! Ma ogni sera c'è un maranzacattito! Però godo finalmente che almeno siamo stati maranzacattivi, bro! Che mi fanno fare il pane! Stavo notando il vostro, tra virgolette, sex appeal! E la vostra formosità! Come si fa a diventare un gigachad come voi? In inglese, porco! Mmm... I... I see in you... Um... You are... Look... Very... Very elegant! A good look! Very good look! Very style, bro! Spinge come on drago! And... How... I... Do... To... Be... Like you? Like... Like... Maskhole! Ehm... Mascella quadrata! Ehm... Cazzo duro sempre! You must... Scopare fiche! Come se fa? You must practice! Very exercise! Mmm... And... Very rest! And... What type of exercise? Ehm... Piegamenti? Gym! Ma io prega in cassa, bro! La bre bre! Io sono lavoratore bre! Dovevi pagare da bere da cagnone! Non hai pagato un cazzo! Solgo la sub immediata! Dito medio cuore rosso! Ma Guerro! Ma sono un poveraccio! Bro! Devo pagare tasse! Porco Dio! Ma che cazzo vuoi? Ma porco Dio! Devo pagare cazzo di tasse, bro! Non dovevo giocare tutto a Crazy Time! Ho giocato tutto a Crazy Time! Vaffanculo va! Vediamo se funziona raga! Cazzo mi sono fai di là! Cazzo un po' di là! No! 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 Cazzo mi sono tagliato Cantina Urbana Milano Ringraziamolo Per questo gift speciale Per questa gamblata E via Iniziamo a gamblare I fedeli non si ricorda Quali fedeli? Ghiriccio È un tuo fedele Ghiriccio Si Ghiriccio mi segue dalla prima live Da quando mi hai fatto ride Lui Cosimo Barone Cosimo Gival Ok Sicuramente te lo ricorderai Perché l'hai bannato un sacco di volte Davvero? Ma io ho bannato tanta gente sai Come la transazione è stata rifiutata? Bro comunque visto che ho corso camo C'è tanta assitua Si ma penso di stare su Bro? Bro? Oddio Oddio ma che Ma che pasticcino è? Ma è bellissimo Posso accarezzarlo? Ma come sei bello piccolino Oddio Ma ciao piccolo Ma ciao piccolino Ciao Bruno come va? Scusa Scusami caro Ciao grazie Ma ciao a tutti Ma facolt responded Ma ciao a tutti Ma facoltà Grazie.